27. Solo quelle bianche. Mio padre a 20 anni raccolse mia madre, che ancora mi aveva sulle reni. Mio zio a 40 anni contò sulle dita la sua vita fino allora e decise di ricominciarla. E vennero con altri in questa terra, dove lo sguardo giocava indisturbato con i contorni immensi di cime e nubi. Mentre i selvaggi dormivano, tolsero le tele di ragno dalle capanne di sterco e fango e batterono la sabbia per fare strade, tante e lunghe, che adesso rinascono a ogni passo. Delle brevi radure fecero degli orti, di ogni pastore un contadino, e col fango fecero i mattoni dei negozi. Eppure adesso ci sputano sull'ombra, loro che prima tagliavano i lobi delle orecchie per appenderci anelli più pesanti. Ai piedi bruciati dalle pietre abbiamo aggiunto scarpe, alle mani consunte dalle corde abbiamo dato argani, eppure continuano ad odiarci. Io però ho scelto la mia bandiera, ho issato il razzismo sul terrazzo e delle lacrime mi sono abituata ad asciugare solo quelle bianche. Commento. Ogni razzismo è il segno che l'individuo non ha ancora compreso. Infatti, non ha senso sentirsi superiore a un altro che si evolve nel nostro stesso ambiente evolutivo, che è la Terra, e nel nostro stesso periodo storico. Se io mi sono incarnato insieme a un nero, un giallo e un rosso, significa che apparteniamo alla stessa gamma di sentire. Abbiamo un grado di evoluzione affine, e dunque il sentirsi superiori è un assurdo perfetto per la legge.